Per me si va nella città dolente, per me si va nell'etterno dolore, per me si va tra la perduta gente. Giustizia mosse il mio alto fattore. Fecemi la divina potestate, la somma sapienza, il primo amore. Dinanzi a me non fur cose create se non etterne, e io etterna duro. Lasciate ogni speranza, o voi che entrate. Queste parole di colore oscuro, videoscritte al sommo d'una porta, perché io, maestro, il senso l'orme è duro. Ed egli a me come persona accorta, qui si convien lasciare ogni sospetto, ogni viltà convien che qui sia morta. Noi siamo venuti all'oco, vi ho tu detto, che tu vedrai le genti dolorose che hanno perduto il ben dell'intelletto. E poi che la sua mano alla mia pose, con un dieto volto, ond'io mi confortai, mi mise dentro alle segrete cose. Quivi, sospiri, pianti ed alti guai risonavano per l'aere senza stelle, perché io al cominciarne lacrimai. Diverse lingue, orribili favelle, parole di dolore, accenti d'ira, voci alte e fioche, e suon di man, con elle facevano un tumulto, il qual s'aggira sempre, in quell'aura senza tempo tinta, come l'arena quando turbospira. Ed io che avea d'orror la testa cinta, dissi, maestro, che è quel chiodo, e che gent'è che par nel duol si vinta? Ed egli a me, questo misero modo, tengon l'anime triste di coloro che visser sanza infamia e sanza lodo. Mischiate sono a quel cattivo coro degli angeli che non furon ribelli, né fur fedeli a Dio, ma per sé foro. Caccian li cieli per non essermen belli, né lo profondo inferno li riceve, calcuna gloria ai rei avrebberdelli. E io, maestro, che è tanto greve a or che lamentarli fassi forte? Rispose, dicerolti molto breve. Questi non hanno speranza di morte, e la lor cieca vita è tanto bassa che invidiosi son d'ogni altra sorte. Fama di loro il mondo esser non lassa, misericordia e giustizia li sdegna. Non ragioniam di lor, ma guarda e passa. Ed io, che riguardai, vidi una insegna che girando correva tanto ratta che di ogni posa mi parea indegna. E dietro le venia sì lunga tratta di gente che non avrei creduto che morte tanta ne avesse disfatta. Poscia che ovebbi alcun riconosciuto, vidi e conobbi l'ombra di colui che fece per viltà il gran rifiuto. Incontanente intesi, e certo fui che questa era la setta dei cattivi a Dio spiacenti e da nemici sui. Questi sciaurati, che mai non fur vivi, erano ignudi e stimolati molto da mosconi e da vespe che erano ivi. Elle rigavano lor di sangue il volto, che mischiato di lacrime a lor piedi, da fastidiosi vermi e il ricolto. E poi, cari guardare, oltre mi diedi, vidi gente alla riva d'un gran fiume, per ch'io, maestro, or mi concedi, ch'io sappia quali sono, e qual costume le fa di trapassar parersi pronte, com'io discerno per lo fiocolume. Ed egli a me, le cose ti fier conte, quando noi fermerem li nostri passi, sulla trista riviera da Cheronte. Allor, con gli occhi vergognosi e bassi, temendo non il mio dirli fosse grave, infino al fiume del parlarmi trassi. Ed ecco verso noi venir per nave un vecchio, bianco per antico pelo, gridando, guai a voi, anime brave! Non isperate mai veder lo cielo, i vegno per menarvi all'altra riva, nelle tenebre etterne, in caldo e in gelo. E tu, che sei costì, anima viva, partiti da cotesti che sono morti. Ma poi chi vide, chi non mi partiva, disse, per altra via, per altri porti, verrai a piaggia, non qui per passare. Più lieve legno, convien che ti porti. E il duca a lui, caron, non ti crociare. Vuolsi così, colà dove si puote, ciò che si vuole. E più non dimandare. Quinci furquete le lanose gote, al nocchier della livida palude, che intorno agli occhi avea di fiammerote. Ma quell'anime, che erano lasse e nude, cangiar colore e dibattieno i denti, ratto che inteser le parole crude, bestemmiavano il Dio e lor parenti, l'umana spezie, il luogo, il tempo, il seme, di lor semenza e di lor nascimenti. Poi si raccolser tutte quante insieme, forte piangendo, alla riva malvagia, che attende ciascun uomo che Dio non teme. Caron dimonio, con gli occhi di bragia. Loro accennando, tutti li raccoglie, batte col remo qualunque sadagia. Come d'autunno si levan le foglie l'una appresso dell'altra, finché il ramo vede alla terra tutte le sue spoglie. Similemente il malseme d'Adamo gittansi di quel lito ad una ad una, per cenni, come a Ugel per suo richiamo. Così sen vanno su per l'onda bruna, e avanti che sian di la discese, anche di qua nuova schiera sia una. Figlio al mio, disse il maestro cortese. Quelli che muoiono nell'ira di Dio, tutti convenion qui d'ogni paese, e pronti sono a attraversarlo rio. Che la divina giustizia li sprona, sì che la tema si volve in disio. Quinci non passa mai, anima bona. E però, se Caron di te si lagna, ben puoi sapere omai che il suo dir sona. Finito questo, la buia campagna tremò sì forte, che dello spavento la mente di sudore ancor mi bagna. La terra lacrimosa diede vento, e balenò una luce vermiglia, la qual mi vinse ciascun sentimento, e caddi come l'uomo che il sonno piglia.